Sto solando con una bassa Come sento? Esco io Mi spoglite un po' la nomina Sì, ma facciamo un'altra no Ti ho tutta la canzone, io ti studi sopra Ti ho tutta la canzone Ti ho studi tutta la canzone Ti ho tutta la canzone Mi fai bene Perfetto Sì, cosa fa? Ah, si può fare! Aggiungendo! Buon anno a te! Mamma, lo sai che cosa stavo facendo qua? Ti stavo facendo! Qui sei il piglet! Allora, ti do un'altra traccia! Perfetto! Anche sta bene! Allora, non è che cosa stavo facendo! Un bagno di sei! Non ho scoperto! Non ho scoperto! Non ho scoperto! Non ti voglio allarmare, ma mi sei chiuso, mi sei chiuso il programma a così, ma insomma è massa un po', non dovevamo fare la ciavola, mi facevano una quasi vita, una quasi vita Grazie per la visione Grazie per la visione